Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi come vedete siamo su GTA 5 Online E come vedete ho preso il telefono sto chiamando la Pegasus E vedete che cosa sto per andare a prendere ragazzi Perché in questo video voglio fare una devastazione Quindi prendiamo il Reno, il carro armato Ok ci incamminiamo prima ragazzi camminando così a piedi così farò molto presto Vabbè corriamo siamo dei coglioni se no E prendiamo una macchina come vedete la mia coglionaggine Cioè ragazzi sono troppo coglione Adesso lo spariamo a questo si con la pistoletta Eh va a far culo stronzo Ti farei esplodere se non andassi di fretta Dammi la macchina stronzo Che cazzo faccia scusa Ma come si è messo il mio giocatore? Vabbè non ci interessa stava quasi inculando una macchina ma vabbè Prendiamo uno di questi qui fermi ok andiamo Andiamo ragazzi una mini minor E ci incamminiamo Prendi il Reno ragazzi che Che dove cazzo è? Dove cazzo è? Ah eccolo lì Lì sotto Dove scendiamo? Dai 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 cazzo dai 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 Devastiamo tutto ragazzi Devastiamo tutto Devastiamo tutto Dai anche vicino Dai ragazzi dai Non ve la taglio questa Cioè c'è la polizia appresso Che cazzo ho fatto? Scusate Cioè la gente a me mi butta sotto Mi fa Mai Mai Inseguo la polizia A me Un cazzo di volta che mi buttano sotto Mi inseguo la polizia Boh Io non lo so Non lo so proprio Ma Ok Siamo quasi arrivati ragazzi Siamo quasi arrivati Adesso mi fanno un grande fail Il Reno non c'è Vogliamo vedere Cioè il caro armato non c'è Vogliamo vedere che grande fail mi fanno Siamo quasi arrivati Dai ragazzi dai Ma cosa vuoi fare? Polizia di merda Vai via Vai via È una macchina al doppio della mia Non corre neanche la tua Dov'è il Reno? Dov'è il caro armato? Che li devastiamo? Dov'è il caro armato? Oh Dov'è cazzo è? Ma da Ah ecco lì che spagna Dai dai ragazzi Che ci saliamo sopra Dai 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 Spero di non fare subito La finita del coglione Che mi fanno esplodere Come un mini cicciolo Anzi oppure come un Come una bomba Mini cicciolo E Boom Vai così Devastiamo tutto ragazzi Incominciamo a devastare macchine Tutto Se potessero devastare i palazzi Ragazzi Una cosa grande sarebbe quella Se potessero devastare i palazzi Se devastiamo tutto Morite macchine della polizia Morite Morite Eh sì ecco Passiamo sopra le macchine In cui ci esplode anche il nostro caro armato Ce ne lo so in questo gioco Come si fa a fare esplodere un caro armato? Ma io non lo so Quarta Non lo so in questo gioco Forse l'unica cosa che non è molto realista È che il caro armato esplode subito Cioè io non capisco Però noi siamo ancora in vita ragazzi E spariamo a tutto Sprema anche ai manifesti Muori manifesto Muori È colpa tua se la città è così Morite tutti Morite tutti Morite tutti La cosa vuole fare la polizia Che scontri il caro armato Adesso contro l'aero Contro l'aero Boom Beccess Vaffanculo Avanti Dai ragazzi così Dai devastiamo tutto ragazzi Vogliamo le 5 stelle Siamo ancora a 4 stelle Dai vogliamo le 5 stelle Dai dai Devastiamo tutto Devastiamo tutto Devastiamo tutto Dai Ecco bravo Fermati caro armato Fermati Voglio devastare l'aero Dov'è l'aero? Il ricottolo Il ricottolo Devastiamolo Devastiamolo Cazzo Ora mi uccideranno il caro armato Con dei proiettili Ne sono sicuro Perché loro usano i trucchi E fanno i proiettili infiammabili Che cazzo dico ragazzi Ok devastiamo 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 tutte le macchine Della polizia Devastiamo tutto Devastiamo tutto Altro che l'ISIS Noi siamo l'ISIS ragazzi Altro che l'ISIS Non mi è bainati i video Sto scherzando Non segnalate Mi scherzo E bombe accesso E vai devastiamo Devastiamo tutto Vai devastiamo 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 Vabbè Cazzo che devasto Che sto facendo Eccolo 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 Devastiamo Questo qui Devastiamo tutto Siamo qui per devastare Ancora 4 stelle Ma la minchia Dai Vogliamo i posti blocco Devo distruggere tutto Ok No mi sono distrutto io Ma dai Così E l'improvviso Ok ragazzi Passiamo subito con Quest'altro con l'idra Questa volta con l'idra Questa vola verticalmente Ragazzi Cioè No che verticalmente Cioè vabbè che cazzo Dico comunque Vedete Vedete come vola Senza neanche un po' di rincorsa Basta che Premier 2 si alza Perfettissimo Così Guarda mettiamo i missi lozzi E andiamo avanti Il vertigo non so guidare il blocco Mi faccio schifo eh Quindi andrò a spattere e volirò Però Devastiamo tutto E cominciamo a devastare ragazzi Spariamo missili dappertutto Però non mira Questa cosa fa schifo E spariamo missili Dai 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 Però se tipo si potesse distruggere i mondi Purtroppo non si può fare Devastiamo tutto Devastiamo tutto Abbiamo già due stelle ragazzi Devastiamo Devastiamo Basta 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 E devastiamo tutto Mira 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 Ragazzi poi dopo prenderemo l'elicottero Quei super cannoni Quella che sparano Quella troppo smarrita Tanto Tra poco muoiono Questi perché io non so portare un cazzo Ok ragazzi Quindi devastiamo ancora Devastiamo tutto Dai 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 Forza con la devastazione Forza La seconda volta Faccio questo video Perché sarà cancellato Dopodiché prima E quindi Stiamo ancora devastando Ragazzi a due stelle Dai forza Dove faccio vedere Super mega Non so se ho già detto Come faccio vedere Quello che spara il cannone I cannone Non mi ha posto delle mitraglie Ed è grandioso Cazzo Perché non lo spara il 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 cazzo Speriamo che il ritorno La polizia si prenda In uno scontro Poi hai scontro Tagli di codi Forza Forza Paga dai Debito non devastare tutto Bisogna devastare tutto Quindi devastiamo Ecco la polizia Ecco la polizia Dai spariamo Spariamo Dai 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 Spara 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 Che cazzo Perché è nascosto Non mira Fa schifo la merda Non mira un cazzo Ok Cerchiamo Vediamo un po' se ci sanno Sti i cecatori C'è questo qui Dai andiamolo a prendere Ma no Non nell'albero Non nell'albero Vabbè Ok ci passa attraverso Perfetto ragazzi Ci passa attraverso Ok andiamo avanti E' troppo lontano Mi sto facendo La prendere quello Ecco lo scontro Da gli agricoltri Dai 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 Sparalo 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 Miro Mirolo Mirolo Sparalo Che adesso Cosa l'avevi detto Ma che cazzo fa Sto cosmo Non mira Fa schifo E' difficile Raga Guida questo coso L'avevo detto Per un mega Non si può farlo Comunque dopo Mirolo Un super mega Cannone Cioè adesso Vi taglio Perché sono morto Raga Ecco qui Adesso facete Questo elicottero Che è molto meglio Del buzzer Secondo me Perché Può portare più persone E anche i cannoni Che sparano E anche i super razzi Ecco adesso Vi faccio vedere Guardate lì Che cannonate Che spara Questo coso Conto il mondo Muro perfetto Beh dice Ma è grandioso Raga Grandioso Cioè guarda Uccide all'istante Madò è grandioso Raga Grandioso Guardate Guardate Le macchine volano Ragazzi Guardate Visto Abbiamo scoperto Come far volare Le macchine volanti Perfetto Questo fa volare Con l'aria Ok speriamo Speriamo Al camion Il camion Oh ragazzi Presi impegno Il camion Ragazzi 15.000 like Tantissimi like Ok andiamo avanti Non contro il pallo Perfetto Per fortuna Non sono morto Contando contro Al fini Contro qualcosa Ok ragazzi Andiamo avanti Andiamo avanti Spariamo in cielo Due stelle Ragazzi Due stelle Vediamo arrivare a 5 Dico sempre di arrivare a 5 Però in realtà Non ci arrivo cazzo mai Spariamo anche qualche razzo Come vedete Ha le stesse armi del buzzard Anche meglio Perché ha quel super cannone Quindi spariamo ancora al camion Wow Guardate Che devastazioni fa questo camion Che devastazioni fa questo cannone A tutti Cioè guardate ragazzi Questo abbiamo due stelle E questa è la polizia Delle due stelle In pratica Cioè uno Sta devastando la città La polizia Se ne frega E ti lascia fare tutto a te Cioè senza fare niente Senza intervenire Wow Ok perfetto Quindi noi continuiamo a devastare tutto E vabbè Ecco è arrivata una macchina Della polizia Devastiamola Devastiamola Colpita Dai colpiscila Non moriamo Non moriamo noi Ok Ok Vai colpiscila Devastata Perfetto La macchina La polizia Ancora con i super razzotti Con i super razzotti Devastiamo Devastiamo Ci siamo devastati noi ragazzi E vabbè Sono cose che capino Sono cose massacrato Che poi massacrato Ci sta bene Ma ti massacrato Quando ti uccidono Che cosa c'entra massacrato Vabbè Adesso facciamo tutto Noi con le nostre mani Non chiamiamo più la Pegasus E distruggiamo tutto Noi con le nostre mani Raga Devastiamo tutto Con un RPG Bombe Grancia granate Perfetto Prendiamo questa motocicletta Che non so neanche Che cazzo di La double t T T T T Basta Andiamo Andiamo Oh Che cazzo è Vabbè Non è buona questa motocicletta Non è affatto buona Perfetto Oh Il parkour ragazzi Il parkour Adesso la distruggiamo Tu che cazzo vuoi Eh Tu che cazzo vuoi Perfetto Muori E adesso distruggiamo questa cosa Vai Fai schifo Boom Perfetto Ok adesso distruggiamo chi passa Dai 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 chi osa passare Mettiamo una bombazza qui Per quando verrà la polizia Da far esplodere Perfetto Che poi Non faccio esplodere Comunque Oh Oh stronzo Ti prenderò Non preoccuparti Adesso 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 il momento Preso in pieno Ho visto ragazzi Cioè io mi vendico sempre Delle persone Quando Con questo Quando ho il bazooka in mano Perfetto Spariamo un po' di minigun Se no finiamo tutto il bazooka E non c'è nessuno Abbiamo devastato tutti Ragazzi Ci abbiamo devastato tutti Cioè in pratica Come Ne abbiamo ucciso uno Ma è come se ne avessimo uccisi Mille Quindi Andiamo avanti Ma non c'è nessuno Ragazzi Fatemi sapere Se questi video di devastazioni Vi piacciono E mi raccomando Lasciate tanti like E commenti Iscrivetevi E condividete soprattutto E Tante visualizzazioni E mi raccomando Voglio Vai devastiamo A quello Dai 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 Devastiamo Devastiamo a questo Vai Buggerelliamo Buggerelliamo Esplodi Esplodi Porca minchia Oh Boom Perfetto Esploso Perfetto Dai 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 Non moriamo però Non moriamo Non moriamo Dai corri Che cazzo fa Metti un'arma perfetta Ma io ho un cazzo di bazooka Ecco qua usiamo No ma questo qua Lo spara Spara Goiandoli Madonna Faccio come la Kamehameha di Goku Spara All'improvvisi Goiandoli Dai dai Devastiamo Devastiamo Perfetto Sali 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 No ma che cazzo è Ok siamo morti Ecco dai sempre Vedete Adesso massacrato Non c'entra quasi in cazzo Perché non è che siamo Proprio stati massacrati Ok ragazzi Facciamo un'altra devastazione Questa è l'ultima Ma vi prometto Che sarà Delle migliori Prendiamo il faggio Perfetto Il faggio Il faggio Le mega impennate Con il faggio Le mega impennate Eh perfetto Non c'è niente da dire Sono rimasto Ammutolito Scusate per questi rumori Ma Ma stavo mettendo A posto il microfono Prendiamo di nuovo Questa qui La moto di prima Dai La grandissima moto di prima E andiamo Ah ragazzi Ricordiamoci sempre Di mettere il casco Perfetto Quindi il casco Inventare Raga caschi No cazzo Mi devo mettere il casco Oh E portate il casco Forza Non facciamo Non facciamo Cattive esempi Su youtube Dai Ecco qua Perfetto il casco Questo qua è bellissimo Raga Andiamo sulla moto Perfetto Quindi seguite le regole Ragazzi Mi raccomando Il nome della strada Fate il casco Guardate le frenate precise Là anche se dovevo impennare Non serviva Ma ci sono le scale Raga Ci sono le scale Quindi noi scendiamo Civilmente Dalle scale Senza di niente Ok perfetto E qui iniziamo la devastazione Iniziamo subito Il devasto Il devasto Il devasto Non c'è nessuno Non c'è nessuno Cioè sulla mappa Sto soli E perfetto Quindi devastiamo da soli Devastiamo da soli Oh Boom Esplode le macchine Blocca il traffico Attenzione Questa devastazione Ve lo prometto Che sarà Una grandiosità Forza quindi Incominciamo a devastare Con l'rpg Quattro colpi Abbiamo Quattro colpi Quattro colpi Devastiamo Devastiamo Questo qui No Ce ne vai Lo colpiamo No C'è ho colpito il palo Raga Quindi qui C'è un sacco di hack Solo perché ho colpito il palo Forza ho 15.000 like Arriviamo a 15.000 like Dai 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 Uh preso Tu dovevo andare Attenzione Un colpo Un colpo Quasi sprecato Ma vabbè Ma che cosa sparo con questo Ci vuole una bella minigun Perfetto Colpiamo tutti La polizia Non arriva Ma noi Noi continuiamo a devastare Le macchine dei civili Forza Devastiamo Perfetto Ah pezzi Che volo Grandioso Tre stelle Abbiamo tre stelle Si è bloccato il gioco Anche Andiamo avanti Devastiamo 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 Muori macchina La polizia Perfetto Andiamoci un po' a riparare Qua dietro Dai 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 Lancia granate Lancia granate Forza Lancia patate Dai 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 Devastiamo Devastiamo Non morire Non morire Facciamo esplode tutto raga Ecco qua La devastazione Wow Bellissimo raga Guardate quante granate Devasto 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 Wow Quando raga Ve l'avevo detto Che questo Devasto sarebbe stato grandioso Mi raccomando Seguite questo video Fino alla fine Ve lo metterò scritto In descrizione Madonna Devasto totale Guardate là Ancora col devasto raga Devastiamo tutto C'è un ricotto Lo distruggiamo Abbiamo anche L'RPG regolabile Raga Ho tutto Non preoccupatevi Ma che cazzo Ho messo una granata Non volevo Dai mettiamo Questo qui Per distruggere gli elicotteri Perfetto Questo Dai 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 Distruggiamolo Distruggiamolo Mira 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 Rosso rosso Vai Boom Dai Anche quest'altro Dai No Niente da fare Raga siamo morti Eh vabbè dai Quindi fatemi sapere Se per questo video è tutto Credo che sia stato Abbastanza bello Commentate Fatemi vedere Se questa modalità Vi piace Scrivetevi I nomi Dei vostri Se avete la ps4 Nei commenti Così Potremmo giocare insieme E potremmo Potremmo devastare Insieme la città Lasciate tanti like Condividete Iscrivetevi Ragazzi Quindi per questo video è tutto Ciao a tutti But first Shut the fuck up Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.